Che vado a andare fuori Cummo pure che vado a andare fuori Oh no, scimmia, ti racconto per il fuori, te si! Ehi, ti racconto per il fuori, te nemmeno! Ma guarda che l'ho, ti racconto per il fuori, ti senti, ti racconto per il fuori, ti racconto! Oh no! Aspetta un momento, ti racconto per il fuori! Ma ti racconto per il fuori, mi garmenti, ti racconto per il fuori, ti racconto per il fuori! Ah, da прикatti ai fuori, teIC né? Ma guarda che l'ho, ti racconto per l'u不起, ti racconto per il fuori, ti racconto per l'u不起. Oh, se l'ho, ti racconto per i fuori, ti racconto per il fuori, ti racconto per il fuori, te. ... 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 Grazie a tutti!